Io. Allora mi devo avvicinare un po' per averle io, perché Ma non sono fidanzato, quindi corna probabilmente non dovrei averne, no? Ma queste sono le corna, non del cornuto perché viene tradito dalla moglie. Queste sono le corna del diavoletto che cornifica, è il contrario. Aspettiamo un attimo Maurizio Castaldi che si sistemi. C'è scritto al capotasto 4. Scusate per i rumori, ma c'è vento, c'è vento. Non me le rimette, uff. Poi non mi mette neanche la... Ah, bisogna muoversi un po'. Ecco. Vai. E questa era una delle mie canzoni. Si è preso le corna, eccole qua. Una delle mie canzoni preferite. Ciao Domenico Minino. Di Mino. Avete cognomi un po' particolari. Ecco. Vi ricordo che sono una cantante folk sarda. Però abbiamo scritto anche delle canzoni nostre, sia in sardo che in italiano. Quindi qualche volta mi sentirete cantare anche in italiano, oppure delle canzoni in sardo che non avete mai sentito, perché sono nostre, scritte da noi, musica e testo.
E ora vi faremo sentire un'altra canzone tradizionale sarda, forse la più conosciuta in assoluto, oltre a Non potere riposare, che a me personalmente, vi dico la verità, io l'ho cantata tante volte, Non potere riposare, vi confesso che non mi piace, a me Non potere riposare non piace, a me non piace Non potere riposare. C'è un'altra canzone molto più bella, molto più tradizionale, perché Non potere riposare non è proprio tradizionale, tradizionale. Infatti i diritti li ha presi la nipote, giustamente, di Salvatore Sini, i diritti se li ha presi lei, quindi non è una canzone tradizionale sarda, però l'hanno voluta far diventare così. E dicevo, c'è un altro brano molto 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 bello che vi farò la prossima volta, vi canterò la prossima volta, che si intitola Barone Tirannia, procurate moderare. Quella è tradizionale sarda, quello è l'inno sardo per eccellenza, procurate moderare. Non potere riposare, Non potere riposare molto molto più recente, poi aveva tante strofe, mi pare 16 strofe avesse in principio. Bene, e ora canterò una canzone tradizionale sarda, la trallallera campidanese. Campidanese significa del Campidano, cioè del sud della Sardegna. Parlo così perché molti di voi in questo profilo Facebook non sono sardi. Trallallera campidanese. Ah, campidanese. Ah, c'era l'altro. Capotasto 1. Subito comio di nanta generoso e quando non dubbio mi viga sul nervoso. Tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. Di stato resto forti, si piri babu mio, donanza buonanotte a subito comio. Tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. Arriu, bella riu, la samici vassai, te pira cuore mio, non mi devo sustai. Tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. Pirico con lo scenti, venditi in vita noa, con fai crepa e sargenti, tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. Tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. Ciao Raffaele Incani, scommetto che stavi cantando, ti ho sentito, Raffaele Incani, un mio carissimo amico che fa parte della polizia penitenziaria di Utta, giusto? Comunque di qui vicino. Se stai guardando, se stai sentendo, scrivi. Dove lavori, Raffaele Incani? Dove lavori? Ecco, se non vi dispiace ne faccio un'altra, visto che siamo su Facebook. Ah, da
poco ho imparato una bellissima canzone, sempre tradizionale sarda. Vi ricordo che ho deciso di non cantare più canzoni degli altri, ma cantare solo canzoni nostre e tradizionali sarde, perché in realtà io sono una cantante folk, quindi canto canzoni tradizionali, ma anche scritte da Maurizio Gastaldi e da me, arrangiate anche da me. Io soprattutto le arrangio poi, no? Perché se non mi piace qualcosa, poi le arrangio. Le arrangiatevi. E da poco. E questo perché? Perché questa decisione, vi chiederete, perché su YouTube non posso più monetizzare, non posso monetizzare se canto canzoni di altre persone che chiedono poi diritti. Quindi sono stata costretta a prendere questa decisione. E recentemente ho imparato una canzone molto bella, una canzone a curva. Vi ricordo che le canzoni a curva sono delle canzoni che si cantavano accompagnate dalla chitarra un po' scordata, vero Maurizio? La chitarra un po' scordata. Distratto, scusa. La cordatura in sarda, la cordatura in re aperta. La cordatura in re aperta per uomo, erano tutti uomini prima, anche se adesso invece si sono unite anche delle donne. Se andate nel mio canale YouTube e digitate canzone a curva cantata da donne, dalle donne, qualcosa del genere, adesso non ricordo che titolo avessi messo, comunque lo trovate. Ecco, cantavano con la chitarra e improvvisavano delle strofe a rima, improvvisavano delle strofe a rima. E questa è una di quelle che poi è stata registrata praticamente ed è passata alla storia. Questa canzone è antecedente agli anni 40 e io le ho dato il nome De Nomini Maria. La sentiamo subito, è dedicata, l'autore l'aveva dedicata a sua figlia. L'autore era, adesso non ricordo il nome, perché l'ho saputo da poco, però l'autore l'aveva dedicata alla figlia che si chiamava Maria. Raffaele Incani, se sei in collegamento, scrivi dove lavori. Stai lavorando, lavori, dov'è il carcere? Dov'è il carcere? A Utta? A Utta sarà, no? Ok, bene, continuiamo. Salutiamo ovviamente la signora, anche la moglie, la moglie Antonia, mi pare si chiami, Antonia Melis, Anto Melis, lei è una, come si dice? Non mi viene, cioè, ma incredibile. Infermiera, ma non mi veniva la parola infermiera, guardate un po', è una bravissima infermiera e la salutiamo. Bene, vai Maurizio, De Nomini Maria. La figura bella, posa vista mia, ma in te slogus mi messi basada. Passare una porta solo da Sibia, o in te su coro mio sigilla. Ti antesi vostu de nomini Maria, saghi dente a ponti danti battiao, sa mamma sa rosa sa pur garantia, doppia viola cale pilca. Doppia viola, birica e cala, non mi indescarescio di questa figura. De loghi risplendi, mezzo a
paradiso, di taghi sorriso e di mula soprattutto, di uso da fatto proporzionale. Di uso da fatto un po' delicatezza, giuro il suo mondo me da non ci dati. D'ogna virtù, d'ogna ricchezza, d'ogna giudizio di abilità. Mamma chi t'ha fatto in ogni sa bellezza, noi da un po' seduzioni stari, noi gestirari ti depusti mai, case si una grai del suo coro mio, di oro io prenda figura. Di oro pulio figura prenda, di architetturi moderno disegno. Se sei una virtù ti tengo un'azienda, chi non t'ha mai con dolci carigno. O a cui stai mi tocca chi spenda, o in si poveri si caso ti attigno, me uli consigno su coro amoroso, fomente uno sposo senza cautela, mi denti stella sluci illumina. La voglio fare tutti i giorni questa per fissarla nella mente, perché quando si impara una canzone nuova bisogna un po' fissarla. E sto imparando anche un'altra bellissima canzone in italiano,